Dico, forse non lo sai, ma per me lo sei stato, lo sei e lo sarai per sempre. Una persona che non potrò mai dimenticare, che porterò per sempre nel mio cuore, perché tu non solo a me hai dato delle emozioni immense, ma soprattutto hai dato dignità e onore alla nostra città. Tu per me sappi che sei stato un grande uomo, un grandissimo uomo, mi hai fatto capire tantissime cose. Mi hai fatto capire che anche se un uomo è un essere umano, può sbagliare. Perché mi ha insegnato che si può sbagliare, ammettere gli errori è segno di maturità e di umiltà. Grazie Diego, grazie di tutto. Diego, il motivo principale per cui vorrei ringraziarti è perché ci hai dato l'opportunità a me e alla mia famiglia di vedere mio padre, nonostante la malattia se lo stesse portando via, gioire e sorridere anche nei momenti più brutti della sua vita. Grazie di cuore, grazie di tutto. Grazie soprattutto di esistere. Dico grazie per tutto quello che ci hai regalato nei tuoi 7 anni a Napoli. Grazie perché ci hai fatto conoscere un sentimento troppo bello, la dignità. La dignità di essere i primi in Italia, di far tremare l'Europa. La dignità che solo tu, solo una persona come te, ha fatto venire il sorriso a Napoli. Gente che ha sempre sofferto, che ha sempre vissuto nei suoi problemi. Diego, sei grande. Diego, quando ero piccolo, mio padre, 18 anni fa, mio padre mi ha portato da te e tu mi presi in braccio e mi guardasti. Così, così organizzato e mi guardasti che io tenevo dei problemi di maxillo facciale, così hai fatto una partita di beneficenza per me. Così io ti volevo ringraziare di tutto quello che hai fatto per me. Lui è... Forse te lo ricordo. Venne suo padre, lui aveva un mese.